Live your life with Mona Lisa Jewelry Bellezza, fascino, moda Sedurre e lasciarsi sedurre Dalla luce, dalle vibrazioni e di colori Di un gioiello meraviglioso Una piccola opera d'arte Qualcosa di prezioso e personale Che ci accompagna in ogni situazione Mona Lisa Jewelry è il gioiello bellissimo Alla portata di tutti Mona Lisa Jewelry è l'alta bigiotteria italiana nel mondo Live your life with Mona Lisa Jewelry Grazie a tutti